C'è il canzavigio, c'è il canzavigio adesso! Dai Roberto, dai! Dai, dai Roberto! Grande Grillo! La battaglia si sposta dal Parlamento alla piazza! Brava! Porta già Roberto! La battaglia si sposta dal Parlamento alla piazza! No come? Come? Come Grillo? Ragazzi, non mi fate male perché mi arrabbi, eh! Che dì tu? Stai! Che cretina che sei!